come creare del materiale e sottrarre del materiale prendiamo una forma ad esempio il cerchio partiamo dal centro e quindi la nostra origine e quella che è l'intersezione di tutti e tre gli assi e ho creato una forma 2d composta da delle linee e dei vertici ed un riempimento prendendo lo strumento spingi e tira clicco sopra il mio riempimento ed aggiungo del materiale posso scegliere anche quanto i millimetri estrudere se io scrivo 100 io sposto avanti il mio materiale e quindi la mia forma 2d la estrudo per 100 mm prendo poi un altro cerchio cerco il centro del mio cerchio e creo un cerchio interno prendo poi lo strumento spingi e tira clicco sopra il mio riempimento e sottrago del materiale se io appoggio il cursore sopra quella che è la mia base automaticamente verrà forato il cilindro è possibile anche sottrarre del materiale creiamo un altro cerchio sopra al nostro riempimento superiore prendo sempre lo stesso strumento clicco mi sposto verso il basso ma questa volta scrivo 50 e digito invio quindi il mio cilindro o il mio solido non è stato forato da un punto con l'altro ma è semplicemente rientrato ci sono parti che non possono essere selezionate come l'esterno di questo cilindro non possiamo portare il materiale quindi aggiungerlo perché altrimenti si aggiungerebbe in modi non conformi a come calcola sketchup di conseguenza dobbiamo isolare una delle facce che si crea unendo i vertici i vertici che vediamo che compongono i nostri due cerchi prendiamo sempre lo strumento vedete che ora questa faccia non viene selezionata ma questa faccia sì perché la ho isolata ora posso aggiungere del materiale o sottrarre del materiale una cosa da non fare mai o semplicemente da essere attenti quindi quando per sbaglio capita è andare troppo oltre con la sottrazione del materiale in questo caso vedete come c'è un errore nel modello 3d perché c'è una zona evidenziata e che sporge ma è di un colore differente e poi vedete che questo foro si tappa quest'operazione non è mai da fare quest'operazione non è mai da fare non è guardato